Porta su le borse cibandoti nel sangue dei figli degli abitanti della Val Sangone Non è difficile, ce la puoi fare, dio di merda Fucchia la vita a chi viene sul mio YouTube Porta via la linfa vitale a tutti quelli di Riva Allora, mi stavo fanno addosso perché avevo traierrea Avevo traierrea Addosso Avevo traierrea Mi stavo fanno addosso laierrea Allora mi ha chiesto, mi ha chiesto fanno addosso laierrea Allora, sono tre di notte, mi incontro un trasse qua, un trasse qua, mi incontro un trasse qua Mi dai il telefono No, no, non te lo do perché ho questa e lo scavallo Ho questa e lo scavallo, bestiale Mamma mia, con l'anubazione, caro? Io sono il capo della volcina Non dirai la roacca Io ti faccio internare gli addossozamenti rischi Siamo adosso in tre Ancora di Dio, ancora di Dio Ancora di Dio Ancora di Dio Signori feste di cazzo, questa è la vostra sinusoide Ingenieri di merda, ma chi cazzo vi ha laureati a voi? Ma dove, ma chi, ma dove, ma chi, ma chi siete? Ma cosa volete insegnare a chi? Se è un sito di merda, a quale, i, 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 ua Italia? Ma che cazzo avete da insegnare alla gente? Di che sono fultanate Siete delle merda, ok? Delle vere merda Che sono state a raggirà Incula Avete fatto i pompini ai commercianti Avete pagato più di milioni per della merda Sera Sì, buonasera Buonasera signora Volevo innanzitutto dire Fai la mia disapprovazione per le persone che telefonano e destinano Visto che ci sono anche dei bambini a guardare la tradizione Sì, hai ragione Non mi sembra giusto C'è famosa? C'è la madonna puttana di Mord Ecco, e ci sono i bambini Adesso ci sono i bambini a sentire la televisione Avete segnato Un, due, tre, quattro, un, due, tre Dai, dio, porco Dai, dio, cane Su Su, metta la sigla Su, dio, porco Su Velo, su Non dovete fare Avete segnato Dio Porco No, hai visto? Avete segnato Dio Sono le due e ventitré Mostro del Nazareno Maledetto colui che sieda la testa del padre Venga annientato il suo regno di merda